Bentrovati amici a questo nuovo appuntamento di Sicilia 24 Focus. Oggi parliamo dell'importanza dell'allattamento al seno e l'importanza di nutrire i neonati con del latte materno, e parliamo di un servizio fondamentale che è quello della banca del latte umano. Ci sono vari centri di raccolta, tra i più importanti certamente quello che si trova all'ospedale Garibaldi Inesima di Catania, che fa rete e che è in collegamento con le altre banche del latte. Ospiti della nostra trasmissione la dottoressa Gabriella Tina, alla quale do il benvenuto, direttore della terapia intensiva neonatale dell'ospedale Garibaldi Inesima di Catania, e la dottoressa Loredana Conti, che è invece la responsabile del banca del latte umano, sempre dell'ospedale Garibaldi Inesima di Catania. Grazie ad entrambe, benvenute in questo spazio importantissimo dedicato soprattutto alle donne, ma a quanti ci stanno ascoltando, quanti stanno aspettando un bambino, quanti invece hanno in programma di fare un bimbo, di avere una maternità, e perché no alle neomamme. Dottoressa Tina, direttrice della terapia intensiva neonatale ospedale Garibaldi Inesima, dunque l'importanza, perché abbiamo in studio la dottoressa Tina? È importante specificare perché questi bambini sono dei bambini fragili, dei bambini particolari, per cui anche dal punto di vista nutrizionale devono essere, come dire, attenzionati in maniera diversa. Tanto grazie dottoressa per averci dato la possibilità di parlare di terapia intensiva neonatale, un argomento che in un momento felice della propria vita chiaramente ha un impatto negativo. Cos'è la terapia intensiva neonatale? Come ha ben detto, noi ricoveriamo i bambini non solo prematuri, ma con patologie particolari, importanti, che possono andare dalle malformazioni alle patologie chirurgiche e che quindi hanno bisogno di una assistenza ad alto impegno, sia da parte del personale medico che da parte del personale infermieristico. Sono persone dedicate che hanno delle competenze specifiche perché devono gestire dei pazienti particolari, e tutto questo può avvenire soltanto quando si lavora nel contesto di un grande dipartimento, dove attorno alla terapia intensiva neonatale ci sono degli specialisti che gestiscono neonati con problemi molto difficili. E nel nostro dipartimento, diretto dal dottore Ettore, le mamme vengono accolte già durante la loro gravidanza, quando si scopre sfortunatamente una patologia che determina, che rende necessario un ricovero protetto immediato del proprio bambino. Quindi la storia della terapia intensiva neonatale comincia spesso molto prima del parto, perché la protezione della diade materno infantile comincia nel momento in cui la gravidanza non è più fisiologica, ma diventa più delicata e più preziosa. Stiamo vedendo già anche delle immagini che si riferiscono all'argomento che stiamo trattando. Dottoressa Conti, lei è la responsabile della banca del latte umano dell'ospedale Garibaldi. Ecco, innanzitutto chi sono le donatrici? Cosa bisogna fare per esserlo, come viene conservato, perché immagino che il latte materno abbia bisogno sia molto delicato, quindi ha bisogno di un trattamento specifico e anche di una conservazione che sia quanto più sicura per poter poi donare questo latte a bambini che ne hanno bisogno. Vorrei anche ricordare il nostro numero di telefono, che è il 342 74 55 005, con un messaggio potete rivolgere una domanda, se avete delle curiosità, alle nostre ospiti. Dottoressa Conti. Grazie intanto per il gentile invito. Sì, le donatrici sostanzialmente sono rappresentate da qualunque mamma voglia fare questo gesto
particolare, così accurato, e quindi lo può essere qualunque madre che abbia partorito da poco e che abbia del latte in più, diciamo, che innanzitutto deve soddisfare il fabbisogno del proprio bambino, e la quota in più può essere lasciata, può essere donata appunto alla nostra Blood. Per poter accedere alla nostra banca si viene insomma selezionate. Selezionate vuol dire una volta reclutata la donna che esprime il desiderio di voler donare latte, noi programmiamo un incontro in banca e rimane sostanzialmente l'unico incontro che la donna insomma deve venire necessariamente, per il quale insomma la donna deve essere presente lì con noi, durante il quale noi esponiamo insomma una serie di quesiti eccetera, compilerà un piccolo questionario e viene sottoposta a degli esami ematici. Quindi fatto il reclutamento, per il quale insomma in linea di massima non ci sono grossi problemi, anche perché sono mamme che, avendo partorito da poco, sono state già sottoposte ad esami che normalmente eseguono in gravidanza, che certo, sono quelli relativi all'epatite, alla sifilide, esami realmente sempre rutinari, nulla di esami di nulla routine, di eccezionale. niente di eccezionale. E poi la mamma dona, raccoglie questo latte a casa e poi lo porta da voi, come funziona? La donna sì, siamo noi che forniamo tutto il materiale, quindi diamo il materiale necessario, tutti i biberon monouso sterili che utilizziamo noi, forniamo anche di etichette e quant'altro, congelano al proprio domicilio e saremo noi, previa loro telefonata o via mail, come preferiscono, che siamo noi che provvediamo al ritiro. Mandiamo una navetta dedicata, ci sono del personale proprio che si è dedicato ormai alla raccolta del latte, va al domicilio della signora e ritira quanto la signora vuole lasciare, ecco. E tutto questo nell'arco del primo anno dal parto, ecco. Dottoressa Tina, è molto bello secondo me per una mamma che ha da poco avuto un figlio, un bambino, poter pensare non solo al proprio bambino ma anche a tanti altri bambini, a tante altre mamme che in quel momento magari sperano in questo gesto d'amore, di grande altruismo che una mamma può fare nei loro confronti. C'è, come dire, questa solidarietà fra donne, fra mamme, che immagino sia molto bella, anche perché pensare a un bimbo piccolissimo che si trova in terapia intensiva, stiamo parlando di un bambino fragile, di un bambino che forse è nato prematuro ma che può avere delle cardiopatie congenite, può essere stato sottoposto malgrado così piccolino a un intervento chirurgico, quindi ha bisogno di un allattamento che non può essere certamente al seno. Assolutamente d'accordo, lei ha espresso due concetti fondamentali, che è quello della solidarietà. In effetti allattare, già il concetto di allattare è uno stile di vita, cioè allattare il proprio bambino significa innescare un rapporto indissolubile tra madre e bambino che rende anche più disponibili alla solidarietà. In realtà succede che nelle nostre terapie intensive vengono ricoverate appunto bambini o prematuri o con patologie complesse le cui mamme non riescono a fornire il latte come vorrebbero al proprio bambino, e questo succede per tanti motivi. Succede perché le mamme magari stanno male, sono in terapia intensiva neonatale e non possono estrarre il latte. Succede quando le mamme hanno una patologia che influenza la loro vita e la loro sopravvivenza se non assumono particolari farmaci che sono incompatibili con la donazione. Quindi è proprio in questi bambini doppiamente sfortunati, perché sono nati prima e perché la loro mamma non è nelle condizioni di allattarle, che la solidarietà delle altre mamme è fondamentale. Quel latte donato diventa un farmaco per questi bambini perché li preserva da tante patologie che possono essere invece
scatenate o favorite da un'alimentazione non naturale. Il latte materno protegge, o donato o della propria mamma, protegge da tanti rischi che nel neonato prematuro, ad esempio, sono rappresentati da patologie intestinali oppure patologie oculari, e questo favorisce un accrescimento che è favorevole a difendere questi neonati prematuri dalle infezioni che in una terapia intensiva chiaramente sono più elevati dal punto di vista del rischio. Dottoressa Conti, l'importanza dell'allattamento al seno, stiamo parlando dei bambini, dei neonati prematuri, insomma, che si trovano in condizioni particolari in un reparto di terapia intensiva, ma a prescindere ogni bambino beneficia del latte materno. Quindi vogliamo sottolineare questo aspetto, è importante per tutti, a maggior ragione per i bambini più fragili. Certamente, certamente. Il latte di banca per definizione è un latte che viene destinato prevalentemente ai nostri piccoli pazienti, ai nostri prematuri con un peso inferiore al 1,5 kg. Noi abbiamo bimbi che sono stati cresciuti esclusivamente col latte della nostra banca, sono bambini che avevano un peso alla nascita intorno ai 600 grammi e che hanno beneficiato per tutto il lungo periodo di ricovero presso la nostra terapia intensiva del latte umano donato, proprio perché la propria mamma, affetta da una patologia, da varie patologie insomma particolari, sono state impossibilitate Quali sono poter gli elementi che caratterizzano il latte umano rispetto a quello che comunemente viene definito artificiale, quando spesso nelle cliniche o negli ospedali si dà l'aggiunta quando il latte della mamma non è sufficiente? Vedo che la dottoressa Tina sorride, perché spesso le mamme si sentono dire no, ma sai, il suo latte non va molto bene, quindi dobbiamo dare anche l'aggiuntina. Ecco, vogliamo un po' chiarire questo aspetto, è veramente così che ci sono mamme che hanno un latte buono, migliore, perché spesso c'è questa competizione tra le mamme, il mio latte, il bambino sta crescendo a meraviglia perché ha un latte stupendo, mentre altre mamme si sentono poverine, dice no, il bambino non cresce perché il mio latte non va bene. Ecco, sono falsi miti, sono degli stereotipi. Cosa succede? È vera questa cosa? Infatti, spesso ci sentiamo porgere questa domanda, non esiste, tant'è che non viene fatta nessun controllo, diciamo, dal punto di vista nutrizionale, chimico-fisico del latte, perché qualunque latte di mamma va bene, va benissimo, quindi l'unica cosa è che, e sicuramente la cosa che lo distingue in modo particolare è le proprietà immunologiche che non sono ripetibili nel latte artificiale, la presenza di lattoferrina, di lisozima, sono tutte diciamo proprietà proprio caratteristiche del latte materno che non è possibile riprodurre in qualunque maniera, ecco. E soprattutto questo concetto del latte, il mio latte non è buono, è una cosa che viene detta frequentemente, non è vero, assolutamente, quindi dobbiamo assolutamente proprio rassicurare le mamme, il vostro latte va benissimo, quindi non vi lasciate, come dire, ingannare il latte della o propria mamma, smontare da certe false attestazioni. Sì, sempre. La dottoressa ha citato la lattoferrina, se ne è discusso tantissimo in periodo di pandemia, proprio perché si diceva che rafforzasse il sistema immunitario, ed è presente nel latte umano. Vero. In periodo di pandemia dovevamo comprarlo, cercarlo come un materiale prezioso, invece le donne, le mamme, ce l'avevano a disposizione in maniera naturale e gratuita per il proprio bambino. La lattoferrina è una sostanza che serve, diciamo così, a modulare, a creare un perfetto equilibrio tra i germi buoni e i germi cattivi nell'intestino del bambino, e questo favorisce la crescita
la crescita dell'intestino, la maturazione dell'intestino nel neonato, creando quelle buone connessioni con addirittura il sistema nervoso, perché esiste un stretto rapporto tra intestino e cervello. Ciò che mangiamo, in questo caso veramente un nettare che è il latte materno, diventa lo stimolo giusto per favorire lo sviluppo cerebrale. Questo chiaramente non deve scoraggiare le mamme che non possono allattare per motivi indipendenti dalla propria volontà o dal proprio stato di salute, perché intanto dobbiamo preservare la mamma e dobbiamo supportare le mamme, anche quelle in difficoltà ma meno fortunate, perché nonostante la loro voglia di allattare non possono farla per motivi gravi. Ma diciamo che in condizioni normali, nella routine della storia di una donna che partorisce e diventa mamma, dobbiamo sgomberare l'idea artificiosa del latte, del proprio latte, che non va bene. Il proprio latte, l'allattamento crea un rapporto indissolubile che non è soltanto un fattore positivo dal punto di vista psicologico, ma si trasforma in un fattore positivo sulla crescita del bambino e a distanza di tempo anche su quel bambino che diventerà un adulto, perché l'allattamento materno protegge dalla predisposizione ad alcune patologie moderne, quale l'obesità, il diabete, creando una sorta di condizionamento epigenetico, noi medici lo chiamiamo così, cioè una predisposizione in positivo a proteggerci dalle malattie che sono legate alla nostra sistema metabolico. Sì, perfetto. Bene, ci fermiamo per qualche istante perché c'è la pubblicità. Nel frattempo vi ricordo il nostro numero di telefono, che è il 342 74 55 005. Se avete dei dubbi, delle curiosità, potete rivolgere le vostre domande con un messaggio alle nostre ospiti. Ci vediamo qui tra pochissimo. Eccoci rientrate in studio, stiamo parlando di banca del latte umano donato, stiamo parlando di allattamento al seno, dell'importanza di allattare i bambini con il latte umano. Ci sono bambini più fragili che si trovano ricoverati in terapia intensiva, che hanno bisogno del latte umano. Potrebbe essere quello della propria mamma, ma spesso non può essere quello della propria mamma, e quindi ecco che scatta la solidarietà tra mamme che possono appunto donare il proprio latte dopo aver ovviamente allattato i loro bambini, quello che è in più possono donarlo e così aiutare altri bambini a crescere sani. Una domanda che ci viene posta e la giro ad entrambe le nostre ospiti: qualunque latte umano, cioè latte di qualunque mamma, può andare bene per il singolo bambino? Ecco, c'è una differenza se si decide per esempio di allattare un bambino con il latte della signora A, si deve proseguire sempre con il latte della signora A, oppure si può dare indifferentemente il latte di qualunque mamma che ha donato? Come funziona? Dottoressa Conti. Rispondo io, sì. Sì. Allora, qualunque mamma può donare. Sicuramente il latte verrà sottoposto a dei controlli anche batteriologici, per quanto venga lavorato poi in banca, perché il latte di banca viene sottoposto a un processo di pastorizzazione. Però il latte di qualunque donna va bene. Quello che possiamo noi fare è possibilmente preferire il latte di una donna che è andata incontro a un parto prematuro, quindi preferire il latte della donna, della puerpera che è andata incontro a un parto appunto pretermine, e somministrare il latte di questa donna a qualche altro pretermine, proprio perché le caratteristiche organolettiche del latte sono più adeguate a quelle che sono le esigenze del neonato prematuro. Però in ogni caso
comunque è sempre latte umano, che è insuperabile. Cioè, l'Organizzazione Mondiale della Sanità si è espressa in maniera chiara, ma già oltre 15 anni fa e forse più, dicendo: laddove il latte di mamma, della propria mamma, non è disponibile, la seconda scelta deve passare necessariamente al latte umano donato, e poi, in mancanza di tutto ciò, allora si passerà al latte artificiale. La dottoressa Conti ha detto una cosa che veramente mi piace sottolineare e che è meravigliosa, come la natura calibra tutto. Cioè la mamma che ha partorito, se ho capito bene, sto ripetendo, la mamma che ha partorito in maniera prematura ha il latte adeguato per non solo il suo bambino, ma per altri bambini che sono nati pretermine. Sì, è vero. Cioè la natura intelligente, veramente perfetta, stabilisce il tipo di latte che ci vuole per quel bambino. Quindi si preferisce dare il latte di una mamma che ha partorito prematuramente, ma se non dovesse esserci, perché c'è penuria, si può tranquillamente dare il latte di una mamma che ha invece partorito. In questo momento mi sto inventando la definizione che il latte è una sorta di intelligenza naturale. Esatto, perché si parla tanto di intelligenza artificiale, ma la natura... È vero, perché il latte ha delle caratteristiche non riproducibili in maniera artificiale, dal momento che la sua composizione è caratteristica per una determinata donna, cioè quelle caratteristiche appartengono a quella determinata donna e cambiano nell'arco della stessa poppata e nell'arco della giornata. Quindi è irriproducibile, nessuna ditta, per quanto specializzata in questo campo, sarebbe capace di modificare le caratteristiche che seguono il ritmo poi del bambino, le proprie caratteristiche. Per questo è riproducibile, per questo un argomento di questo tipo dovrebbe essere diffuso a 360 gradi in maniera da invertire quelle tendenze che in questo momento i dati ci dicono. C'è una tendenza all'allattamento che si riduce da nord a sud, soprattutto nel territorio siciliano, e che si riduce man mano che ci allontaniamo dalla data del parto. Rispetto al momento del parto, già ai 5 mesi noi abbiamo un dimezzamento della percentuale di donne che allattano. Significa che passiamo dal 60% al 30%. È arrivato un messaggio molto bello, mi piace leggerlo. Una nostra telespettatrice dice: la mia stupenda nonna, di nome Fortunata, ha allattato tanti bimbi, era mamma di latte chiamata, perché di fatto sono sempre esistite le mamme che allattavano altri bambini. È vero. Noi diciamo che noi, o comunque chi ha iniziato ad organizzare la banca del latte, è partita proprio dal concetto di balia. Chiaramente non è più possibile passare direttamente. Un tempo c'erano le balie, esatto, le famose balie. In realtà la banca del latte è nata a Firenze, dove circa 50 anni fa è nata la prima banca del latte, osservando le balie, che facevano questo in maniera gratuita, e la donazione del latte alla nostra banca, così come a tutte quante le banche, è in maniera gratuita, perché, come ritornando al primo aggettivo, che è al primo vocabolo che lei ha pronunciato, è un atto di solidarietà. Quindi non c'è assolutamente compenso, se posso dirlo. Un litro di latte costa dai 60 agli 80 ai 100 euro a secondo del carico di lavoro della banca, quindi non c'è prezzo per poter, diciamo, compensare le donne, se non quello dell'atto, della disponibilità, della mentalità del donare. Dell'amore che si mette. Ci sono delle nostre telespettatrici, dottoressa, lo faccio anche qui pubblicamente, che la stanno ringraziando perché sono mamme di bambini nati prematuramente, e dice la ringraziano, sono più di uno, quindi diciamo che
come dire, il succo è quello, dice ringrazio quanto è stato fatto in quei 2 mesi in cui la bambina, in questo caso era una bambina, è stata ricoverata all'Utin del Garibaldi Nesima. In quei 60 giorni portavo il latte in un contenitore, un giorno sì e uno no. Quindi sì, ecco. Noi ringraziamo perché diciamo che in realtà il sacrificio, chiamiamolo così, di queste mamme che fanno per i loro bambini, certo, di raccogliere il latte e poi darci la possibilità di somministrarlo, è il migliore terreno per poter aumentare la quantità il numero di bambine allattate al seno. Laddove c'è una banca del latte, la percentuale di donne che allattano è maggiore rispetto alle terapie intensive dove non c'è la banca del latte, perché è come se si innescasse un circuito virtuoso e d'amore, come ci sottolinea anche un'altra nostra telespettatrice. Era in quel caso della Balia un atto d'amore, lo è tuttora per le donne che allattano. Siamo proprio in chiusura, vorrei ricordare che il Garibaldi Nesima è centro pilota, non so se la definizione è giusta, ma comunque fa rete ed è responsabile per tutta la Sicilia orientale, dove esistono altre banche del latte, ultima inaugurata a Siracusa. Sì, stiamo mettendo le basi, chiaramente è un processo molto lungo, ma perché è molto delicato, e devo ringraziare la direzione generale per la sensibilità e per il lavoro fatto a favore di questo grande progetto che metterebbe in rete le 3 banche principali che sono le nostre insieme a quella di Messina e quella storica di Palermo, e si è aggiunta ora la banca del latte di Siracusa, in maniera da permettere anche a chi non ha una banca di poter condividere questo dono prezioso e dare a tutti i bambini siciliani la stessa possibilità di usufruire di questo farmaco naturale. Ottimo, c'è una domanda che non è proprio pertinente, ma noi accontentiamo lo stesso questa nostra telespettatrice. Quanto deve crescere in un mese nel primo trimestre un neonato allattato? Chiedo per capire quando è sufficiente allattamento esclusivo e quando invece occorre l'aggiunta di latte artificiale. E torniamo al discorso che abbiamo accennato poco fa. Chi risponde? Non lo so, la domanda è questa, o la dottoressa Conti o lei? Allora, diciamo l'accrescimento il benessere di un bambino chiaramente è legato ad un accrescimento, perché questo è insomma l'indice del benessere del bambino. Diciamo che nel primo mese è molto variabile, può andare dai 600 grammi a 800 grammi, dipende il calo fisiologico. Certo. Cioè la valutazione del peso e ci basta sarà il pediatra, non è sufficiente, c'è il pediatra, ma bisogna valutare uno stato di salute generale che poi certo, era solo per non lasciare proprio assolutamente chiudiamo con questo messaggio, perché credo che racchiuda il senso di questa trasmissione. È una donna, una nostra telespettatrice che ringraziamo. Grazie alla banca del latte, mio figlio, nato fortemente prematuro proprio al Garibaldi Nesima 18 anni fa, oggi è un gigante. Grazie di cuore. Grazie a voi. Io credo che il grazie di questa donna lo possiamo estendere alle dottoresse che sono qui in studio con noi. Di continuare. Ringrazio la dottoressa Gabriella Tina, lo ricordiamo, direttore della terapia intensiva neonatale dell'ospedale Garibaldi Nesima di Catania. Ringraziamo la dottoressa Loredana Conti, responsabile della banca del latte umano dell'ospedale sempre Garibaldi Nesima di Catania. Grazie a chi ci ha seguito in regia e grazie anche a voi che ci avete seguito fin qui.